Ammazza quanto è bravo, l'angelone Giliberti DJ, guarda che t'ha fatto, Florence Soul, not bad, domenica, una birra nella sinistra, la satta al posto giusto, una trezzetta Silvia Escort al parco per canare la bigotta a preparare il pranzo, lei sta qua, lei sta qua, il DJ sta a suonare e io mi sto a rilassare, ma secondo te sto male? E bravo il nostro angelo, senti che pezzo, dai vieni